Allora, è successo che io ho fatto un voto totalmente regolare, come ha attestato in modo chiarissimo il Presidente del Senato Grasso, e purtroppo è stata invece diffusa la notizia che io avessi fatto un'irregolarità. A queste sono conseguiti commenti ferocissimi su internet contro di me, contro la mia famiglia, contro la mia dignità, contro il Parlamento in generale, contro il Senato soprattutto, purtroppo del tutto infondate. È molto grave fare queste cose in un periodo dove c'è molta tensione sociale e dalla violenza verbale si potrebbe passare facilmente alla violenza fisica.